Mi chiamo Giovanna, in arte Giovanna la parrucchiera. Siamo qui al Teatro Don Bosco. No, non sono iscritta all'albo dei parrucchieri. Mi definisco hairstylist dell'anima che alliscia le doppie punte della vita. Sono cresciuta in un chiano di campagna. Tra le figure che mi hanno formata c'è sicuramente Grecia Colmenares, la protagonista di Topazio, e qualche squacchiatella di Nonella Rai. E aspettate che mi viene una gaitata, picciotte me. Sono tutta surata. All'inizio era solo un gioco, poi il mio obiettivo era sfuggire alla noia e ai piatti da lavare. Così mi sono ritagliata subito il ruolo della classica corsigliera siciliana che lanciava frecciatine all'ex zito e raccontava delle serate al Bascia Club con le amiche. Ai tempi si faceva cortile in maniera genuina e per farlo scegliei il dialetto, anche se stretto, ricco di termini arcaici, di espressioni tipiche delle nostre nonne, delle nostre zie. Come difatti molte persone che sono scappate fuori a lavorare o a studiare, che poi scendono a Natale, che per fare fumata, tutte che parlano tischi-toschi, mi fanno aveva sai che non sentivo questa espressione? Quando ti leggo mi sento a casa. Poi però mi accorgei che questo gioco prendeva piede e sempre più persone mi richiedevano l'amicizia. Non pensavo che il mondo era così pieno di babbi e accettati. Ricevo spesso richieste di uomini che ci provano, morbosi con gli ormoni annormaluti e mariti che cercano quel qualcosa che manca alle mogli. Alcuni mi mandano le foto, ma mai della faccia. Nel tempo sono nati diversi personaggi giovanneschi. La signora anziana con la bottiglia di ace sotto braccio tipo scaldino, le professoresse arraggiate con cui mi faccio portavoce della vita rugnosa del corpo docenti, la madre arraggiata che combatte col figlio Kevin, il marito coppolettone e la mammina de lui. Mi diletto nel doppiaggio e sono la ghostwriter dei reali inglesi che a Bettina Raga Materna ci ho messo le meglio parole in bocca. E sono inoltre una grande esperta di pesca del minghiolone. La prima svolta avvenne quando si può dire feci il debutto a teatro. Era ovvio che sarebbe successo. Ho sempre considerato la vita come un grande teatrino e ho fatto della mia vita le prove generali. Non vedevo l'ora di occuparmi tutta, di carcare il palcoscenico, illudermi di essere un'altra, una giacchillera impenitente, una mangiatrice di uomini, una ciottalora pronta per l'uso, una sognatrice, insomma. In 12 anni di teatro ho interpretato e scritto i ruoli più disperati. Io quando mi calo in un ruolo, mi calo tutta. Una volta mi sono calata così tanta che si è visto tutto, che sciabiogna. Penso a quella volta che ho fatto uno spettacolo che si ispirava alle opere di Shakespeare, no? È stato difficilissimo. E lo spettacolo cominciava con Giulietta sul letto di morte. Romeo ci andava per darci un bacio, io forse così per un istinto ci ho messo troppa lingua e niente, abbiamo dovuto ripetere quella scena un sacco di volte allo sfinimento. E altri rimpianti? Beh, io ci ho provato a fare teatro serio, impegnato, quello che ti devi stare con la funcia, dove il pubblico crede un po' di essere intellettuale o un po' carcocciola, ma puntualmente i registi mi scattavano a ridere davanti. Com'è la Giovanna di tutti i giorni? Scialosa come appare? Non proprio. La Giovanna di tutti i giorni è una donna fragile, molto fragile, che mi rompe cabasisi facilmente. Sono una donna introversa, affrontosa, che se ti incontro per strada, a costo di passare per ammuttosa, non ti faccio le feste, ma mi giro di lato lato e sbiacco della sciatuzza. Ho sempre cercato l'uomo giusto, come quando cerchi due cosette
Calzette? Ah, 2 calzette nella bancarella del mercatino. Ho avuto le mie avventure, non lo nego. Non facevo in tempo a presentarne a casa uno che ne entrava un altro. C'era un bassino. I miei progetti per il futuro? Ma rispondo sempre, ma c'è campo. Ma sicuramente tornerò a teatro in primavera con un nuovo spettacolo, ma per adesso non posso dire nulla. Vi lascio sui spini. Un bacione dalla vostra Giovanna. Ora me ne voglio che si fece tardi. Dimmi se mi ho disgusto. Ma che ora su?